Musica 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 Allargati di più! Vai, vai, vai! Dai, Monfeu! Sono ben messo. Dai, Monfeu! Dai, Monfeu! Dai, Monfeu! Dai, Monfeu! Dai, Monfeu! Dai, Monfeu! L'hanno giocato bene, l'hanno giocato molto bene. Ci sono quelle mauli che noi avremo in DNA per farle, organizzate, però ben organizzate. E come camminano uguali, ma camminano poi tutti uguali, sembra proprio una cosa sola. Sono tutte ben messe, anche fisicamente. Bravo! Guarda la bandiera che si è emersa alle H. Guarda la bandiera perché vuole tutto il posto. Dai ragazzi, non demordere! Dai, forza! Credeteci! Credeteci, dai! Guarda la bandiera, guarda la bandiera! Guarda la bandiera! Guarda la bandiera! Guarda la bandiera! Ma cambiatevi! Grazie a tutti. Bravo, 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 così. Sì, guarda che non crescono me, era anche... Hai detto come le vogliono mischiare perché ci sono salito di Antonio... 22 ragazzi attenti, uno davanti, uno davanti al pallone. È giù lungo, tutto è tuo. Vai, bravo, bravo, bravo. Vai, bravo, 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 bravo. Dai Monferrato, forza. Dai Monferrato! Vieni, vieni, vieni! Buona Gabo! Buona Gabo! Buona Gabo! Ciao, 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 ciao! Alla Gabi, allè, allè! Monferrato! Bye Monferrato! Ciao! Ciao! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vai, vai, guardate di via. Vai, vai, c'è il vantaggio, c'è il vantaggio. Vai, vai, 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 c'è il vantaggio. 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 Vantaggio. Vai, c'è il vantaggio. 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 Il primo Paolo. Grazie a tutti. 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 Fuori! Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti. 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 a tutti.